Fedez e Tony F se le suonano e se le cantano. I due rapper, una volta amici, da giorni si lanciano insulti via social, ma anche attraverso canzoni scritte appositamente per denigrare il rivale. Ma cosa è successo? Le radici di questo astio non sono note, ma già dall'estate circolano diverse voci in merito. C'entrano un duetto rifiutato da Tony F a Fedez ma anche il presunto rapporto fra il trapper romano e Chiara Ferragni. Ne è nato così una sorta di duello in musica, quello che nel gergo del rap viene definito dissing. L'ultimo a far sentire la voce è stato Fedez, che ha pubblicato su YouTube un brano dal titolo L'infanzia difficile di un benestante, dedicato con tanto sarcasmo e senza mezzi termini a Tony F. Ma andiamo con ordine. Tutto è cominciato in primavera, quando Tony F ha dichiarato a Radio 105 di aver rifiutato un duetto con Fedez, preferendogli Gaia con cui ha dato vita al tormentone estivo sesso e samba. Il rapper milanese, in seguito, ha precisato di aver chiesto al collega solo una strofa e ha aggiunto, poiché tu voglia dirlo in pubblico, bisogna capire cosa ti porta a farlo. Ma è stata l'estate a scaldare davvero gli animi tra i due. Perché Tony F è stato paparazzato a cena con Chiara Ferragni, ex moglie di Fedez, e subito si sono scatenate voci di un flirt fra i due. Ma anche perché l'ex giudice di Decimo Factor sarebbe stato avvistato con Taylor Mega, a sua volta ex di Tony. Insomma, la storia comincia a farsi piccante. Per il resto della stagione i due hanno continuato a punzecchiarsi in maniera più o meno velata. Chi non viene è un bugiardo come Fedez, ha scritto ad agosto sui social Tony F sponsorizzando una data del suo tour. Federico Lucia ha mantenuto la calma, limitandosi a delle brevi Instagram stories dal contenuto mai troppo esplicito. Almeno fino a pochi giorni fa, quando entrambi sono passati all'attacco diretto. Ospite della nuova stagione del progetto di Red Bull 64 Bars, Tony F ha dedicato un freestyle il proprio al suo rivale, pur senza nominarlo. La Chiara dice che mi adora. Non ti ho lasciato la strofa. Hai chiesto alla mia brutta copia, probabile riferimento a Niki Savage che ha fatto una canzone con Fedez, NDR, ok? La tua bevanda sa di piscio, l'ho bevuta e mi fa schifo. Guarda me sono bellissimo. Fai beneficenza, ma sei un viscido. Tony F ha pubblicato, infine, un'immagine inequivocabile, Fedez che posa con alcuni agenti della polizia. E poi la provocazione finale, ti aspetto Pinocchio. Il rapper milanese ha atteso un giorno, salvo poi scagliarsi violentemente contro Tony F con il brano L'infanzia difficile di un benestante. In alcune rime fa riferimento a un presunto legame fra l'ex Dark Polo Gang e Chiara Ferragni. Scrivevi a mia moglie mentre mi abbracciavi, quelli come te io li chiamo infami. Ma Fedez ci va giù pesante su tutti i fronti, sia con accuse personali, sei finto fuori e marcio dentro come i tuoi denti in ceramica, sia con riferimenti alla vita privata del trapper e andavi a calcetto insieme ad amante, nel ruolo di infame non di attaccante. C'è spazio poi anche per il gossip, facendo riferimento alla relazione del trapper romano con la modella Taylor Mega, che appare anche nel finale del video, le hai raccontato chi ti manteneva. Eri tu la mia bitch, non Taylor Mega. In un passaggio sembra poi parlare della vicenda della spedizione punitiva al contro Cristiano Jovino, a cui avrebbe preso parte anche Fedez, una gang di personal trainer, all'appello ve ne manca uno, ha chiamato gli amici per farmi la festa, ma poi sotto casa non c'era nessuno. Il dissing si conclude con un parlato, ora Tony prenditi tempo. Chiama la tua prof di italiano e fatti spiegare le rime che ho fatto. Senza fretta. Qual è stata la reazione di Tony F a tutto questo? Il trapper prima ha pubblicato una storia su Instagram scrivendo, che imbarazzo. Poi ha lanciato la bomba, sabato lancerà una canzone intitolata e chiara. L'annuncio con una scritta rosa glitterata e l'emoji di una donna bionda. Il riferimento alla Ferragni pare evidente. L'impressione è dunque che questo duello, a cavallo fra social e rap, sia tutt'altro che finito. Noi ce lo godiamo con tanto di pop corn.